Lago di Garda. C'era una volta un lago e uno scolaro un po' somaro, un po' mago, con un piccolo apostrofo lo trasformò in un ago. Oh, guarda, guarda, la gente diceva, lago di Garda. Un ago importante, segnato perfino sull'Atlante, dicono che è pescoso. Il fatto è misterioso. Dove staranno i pesci? Nella cruna? E dove si specchierà la luna? Sulla punta si pungerà, si farà male. Ho letto che ci naviga un battello. Sarà piuttosto un ditale. Da tante critiche punto sul vivo, mago distratto cancellò l'errore, ma lo fece con tanta furia che per colmo d'ingiuria si rovesciò l'inchiostro, formando un lago nero e senza apostrofo.